Fratelli e sorelle, benvenuti in questo canale Pastorale Liturgica con João Benedito. È con gioia che condivido con te questa riflessione in preparazione della Pasqua con la tematica della quarta domenica di Quaresima, quella domenica che nella liturgia è chiamata di Letari. Memoria di questa gioia perché entriamo nella seconda parte della Quaresima e che questa domenica riceve dall'antichità questo nome perché dopo il periodo duro di inverno si entrava nella primavera e nella chiesa di Roma i fedeli portavano un regalo al Papa che era una rosa rosacea. Dalla rosa il colore è passato al paramento della liturgia e che era una domenica che si proclama nella liturgia così che la Pasqua è ormai vicina. Il nome Letari proviene dall'antifona di inizio della messa. La prima cosa che si diceva, che si cantava: rallegrati Gerusalemme, e voi tutti che l'amate, riunitevi. Esultati e gioite, voi che eravate nella tristezza, saziatevi dell'abbondanza della vostra consolazione. Rallegratevi, esultate e gioite. Troviamo nella liturgia di questa domenica la conosciuta parabola del Padre misericordioso, più chiamata di parabola del figlio prodigo. Gesù è un maestro di raccontare le cose serie del regno di Dio attraverso un linguaggio semplice che chi lo ascoltava poteva capire. Noi possiamo capire. Però chiamare questa parabola di parabola del figlio prodigo è non capire fino in fondo che cosa Gesù vuole dire a noi con questo racconto, con questa parabola. È interessante che il contesto perché Gesù è motivato a rispondere con questa parabola, Luca ci presenta all'inizio del capitolo 15. Dirà così: si avvicinavano a Gesù tutti i pubblicani e i peccatori per ascoltarlo. I farisei e gli scribi mormoravano dicendo: costui accoglie i peccatori e mangia con loro. Come risposta a questo atteggiamento dei farisei e degli scribi dottori della legge, Gesù racconta 3 parabole: quella del pastore che ha 100 pecore, della donna con 10 monete e la terza parabola che è questa del padre con 2 figli. Noi quando ascoltiamo questa parabola spesso noi ci mettiamo al posto del figlio prodigo, del figlio che parte, ma cerchiamo di capire meglio, di vedere chi siamo noi veramente in questa parabola. Se noi non consideriamo quello personaggio che è il servo che parla con il figlio maggiore, noi troviamo 3 personaggi nella parabola. Il figlio minore, che chiede la parte della sua eredità, che cosa lui aveva diritto? 1/3, era quello che si prevedeva nell'Antico Testamento. Parte, spreca i suoi beni, trova un lavoro indegno, che è un ebreo. Non mangia carne di maiale, è un animale impuro, maledetto si dice nell'Antico Testamento chi alleva maiali. E a un momento lui decide di ritornare e noi subito pensiamo: si è convertito, decide di tornare alla casa del padre. No, lui stesso dirà perché vuole tornare, perché i servi del suo papà vivono meglio di lui, perciò lui cerca il comodo, il migliore per sé. E lui è curioso che questo figlio è l'unico che chiama il padre di papà. Per 5 volte si rivolge al padre con la sua richiesta, con il suo pensiero come padre. E è quello che a un momento decide di tornare e comincia a pensare come si rivolgerà al padre. Quando noi abbiamo bisogno di pensare tanto quello che diremo a un'altra persona è perché abbiamo perso il legame di vicinanza. E questa è la situazione di questo figlio più piccolo. E torna a casa. Qui troviamo di nuovo un personaggio già presente all'inizio della parabola, il padre. Luca ci dà a credere che questo papà è nella porta della casa guardando quando questo figlio tornerà, perché lo vede da lontano, si muove di compassione. Questa compassione è nel linguaggio lucano
quella esperienza che fa la mamma quando è incinta e il figlio si muove nel suo grembo. Ossia che non è solo un sentimento, ma è con tutto il corpo, con tutto l'essere di questo papà, lui ama questo figlio e soffre per l'assenza di questo figlio. Fa una corsa in direzione a questo figlio, si butta su di lui, nel suo collo, e lo abbraccia e lo bacia. Non basta questo, ma gli dà una tonaca per questo che è strappato e sporco, un anello che è il simbolo dell'eredità. Quello che ha sprecato la sua parte dell'eredità, di nuovo può firmare a nome della famiglia, è un erede. I sandali, e questo mi chiama tanto l'attenzione perché questo papà gioisce con il ritorno del suo figlio, ma gli dà la libertà di partire di nuovo se vuole. Solo i figli avevano sandali, i servi no. Appunto che è accolto di un modo così pieno di amore che questo figlio si accorge che non serve dire la terza frase che lui aveva preparato. Lui pensava di dire: mio papà, ho peccato contro il cielo e contro te. Non sono degno di essere tuo figlio. Queste due cose noi possiamo dire serenamente, ma la terza cosa era quella che lui era disposto a rinunciare alla condizione di figlio e diventare un servo per avere un posto di lavoro, un stipendio, avere da mangiare. Nell'incontro con il papà, lui si accorge che non serve dire la terza frase e non lo dice. Comincia la festa, arriva il terzo figlio. Questo terzo figlio rappresenta nella parabola i farisei, i dottori della legge. Il figlio minore rappresenta i peccatori e i pubblicani. Il figlio che torna dal lavoro è uno che non si rivolge mai al fratello come fratello, che dice una cosa che lui non sa, che questo ha sprecato soldi con le prostitute, perché la parabola non lo dice e sicuramente questo non ha avuto mai contatto con questo figlio. È rimasto nel giudizio su quello che è partito, tante volte perdendo la gioia di essere. E è lui anche che non si rivolge mai al padre, chiamando il padre di padre. Lui si considera un servo. Io ho lavorato, tu non mi hai dato il mio stipendio, dà lo stipendio a quest'altro. La risposta del padre: mio figlio, tutto che è mio è tuo. Ossia che questo figlio è sempre rimasto nella casa, non ha mai abbandonato il suo papà, ma non ha mai fatto l'esperienza di essere figlio. E è questo che Gesù sta dicendo ai farisei, ai dottori della legge e a noi. Carissimi, quando noi ascoltiamo questa parabola, credo che noi dobbiamo metterci piuttosto nel luogo del figlio maggiore e di verificare la nostra vita di chiesa, la nostra vita di fede. Tante volte noi siamo presenti, noi facciamo tutto, ma non facciamo un fondamentale, che è l'esperienza di essere figlio. Il tema della misericordia e della conversione ci presenta in questa domenica questa bellissima parabola e ci invita in questa seconda parte della Quaresima a valutare il nostro cammino di fede. E la conversione richiede anche cambiare la immagine di Dio che noi abbiamo. Ti invito veramente a vivere questa dimensione del cammino di conversione e ti auguro per te e per tutti i tuoi un buon cammino di preparazione per la Pasqua della Resurrezione. Pace. O parte fili gaudere, quia